La mia vita si era rovesciata. Dopo la morte della mia giovane moglie la mia vita si era rovesciata. Moriresti mi chiedevano le rose che coltivava mia moglie? Moriresti mi chiedevano il cane e il gatto di mia moglie? Sì, morirei, rispondevo. Il mio vicino di casa, anche lui vedovo, sorrideva al desiderio della mia anima stremata. La notte sognavo di stringermi a mia moglie. L'impeto del mio sangue era forte come in gioventù. Il piacere era intenso molto più di quello umano. Facevo l'amore con mia moglie. Alla mia età mi scendeva un balsamo, come oro liquido. mi svegliavo la mattina e di nuovo il mormorio della sua assenza, di nuovo le ore di lavoro che mi parlavano di inutili parole. Fino a quando ecco che cosa mi mancava una guida mi disse perché ero pronto. Tua moglie non è morta, è trapassata.